Roto, deficiente, porco, miserabile, tappino, ti preoccupare che ti perseguiterò per tutta la vita, finché non otterrò il mio scopo, ti devo far crepare e ti devo far fessare dell'asile di sangue a sé a quella zocco la puttana di tua madre. Stronzo, stronzissimo, musicista dei miei stivanni, ricordati che Ricoletto dice una gambella sante che non la interna più l'uomo paventa e figli difende l'onore a tassino. La voglia di merda come quella che tanti, come sei un uomo di merda, come sei un pigliacco, come sei un pornografico, come sei un depravato, come sei tutto, sei un uomo di merda. Il Signore non ti deve mai lasciare in pace, ti deve dare tante di quelle mortificazioni, tanti di quei grattacavi che solo il Padre Eterno te li può dare e te lo auguro di tutto cuore, perché li sto perseguitando tramite la patruccia. C'è un uomo di un oscarofagio, devi morire sentzato con un oscarofagio.